Salve, un po' di notizie utili La popolazione della Thailandia è di 63 milioni di persone È grande il doppio del Wyoming Nessuno di voi conosce Stu quanto me Non vi dico cosa abbiamo combinato perché abbiamo un patto Ma una cosa posso dirvela Questo non è il primo matrimonio di Stu Ci fu una battona di Las Vegas un paio di anni fa Può bastare ora, siediti Un brindisi con me i ragazzi Sì, vai, e fammi un favore, portate il mio fratellino Teddy Questa è un'ottima idea, portate il mio fratellino E va bene, un brindisi Ce l'hai fatta, puoi dirlo forte Salute Ma che cavolo Qualcuno ti ha arrasato? No, in alto Filo paura Sto in piedi, abbiamo preso Ma dove siamo? Ti prenderà un cocolone ma non è grave Perché io ho il dente? Questo è un bel adeguaggio Che cavolo hai fatto? Mi hai fatto i rossi? No, non ho fatto niente Una scimmietta Dove siete finiti? Non lo so, ci siamo svegliati in una città Con voi, lo cercano da stamattina Non ci posso credere, ci siamo ricascati Il fratello di Lore non si trova Non possiamo tornare senza Teddy Che sballo queste feste Io volevo un brunch di addio al celibato Ciao Ma che ci fai tu qui? Hai il mio accompagnatore Una notte da paura, fracetti Controllate le tasche Cercate indizi Monastero di Qingmei Non ricordo niente di tutto questo Cos'è? Un ristorante cinese? Dove diavolo siete? Oh, thank God! Horrore, la città della squallare Stira dentro la scembia È troppo forte Facetti, state spessi Oddio! Che succede? Ehi ragazzi, guardate Alan, smettila Quando una scembia mordicchia un pisello Fa ridere in qualsiasi lingua Grazie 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 Grazie.